... Vai Filo! Dai Filo, dai! Dai, che ce la fai? Dai, vai Filo! Vai Filo! Dai, che ce l'ho! Dai, che ce l'ho! Dai, che ce l'ho! Vai Filo, dai! Devi, che ce l'ho! V �'stipure! Vai Filo! Dai Filo! Dai! Dai Filo! Vai! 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 Grande! Vai! Vai Filo! Vai! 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 Dai Filo! Vai! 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 Grande! Grande per la forma. Grazie